E bro dai che ti distruggo esce la testina Madonna Salve a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovissimo video su fortnite Ragazzi oggi andremo ad affrontare una sfida molto molto interessante molto particolare Ovvero di giocare senza l'utilizzo del fucile a pompa Ragazzi sapete quanto cazzo è fondamentale il fucile a pompa su sto gioco Perché da vicino se non c'è il pompa ti aprono il culo Praticamente Però raga niente oggi voglio farmi male Voglio andare a bestemmiare male Ragazzi raggiungiamo gli 80 mi piace Per questo video sfida Vediamo se vi piace se ne volete altri Possiamo fare tantissime sfide ragazzi Possiamo provare a giocare che cazzo le so Con le armi di una rarità specifica Tante altre cose Vengono consigliate anche qua sotto nei commenti Cambiamo skin innanzitutto Voi l'avete shoppato? Avete usato il mio codice creatore? Mi raccomando ragazzi Codice creatore sempre Crapic o tutto piccolo o tutto grande Non cambia assolutamente niente Mi raccomando però usatelo in tanti E niente raga detto ciò buttiamoci in partita Bus è partito dove ci buttiamo? Gatto grill? Ma si ma andiamo proprio in mezzo alle persone In mezzo al casino Andiamo a fare proprio il devasto ragazzi Allora in questa season giocare senza pompa Potrebbe essere fattibile Con magari il P90 e tantissime altre armi Ragazzi usano i lanciarazzi Al posto del pompa Vediamo se riusciamo a trovarlo ovviamente All'intra vedo un caccio e una R Ok io mi butterei sulla R Su davanti Ok Non muori No dai me l'hai fottuto No quello c'è il pompa viola Ho finito già i colpi Mamma mia Ragazzi è la prima partita Io sono appena tornato dal mare Sono uscito alla doccia E ho detto facciamo sto video Però Cioè non sono riscaldato per niente Quindi è la prima partita Porco cazzo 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 Comunque veramente che sfiga cazzo Poi raga Quei cavoli di botto Cioè Trapanano il culo Vediamo di fare un atterraggio un po' più carino Un po' più dolcioso Non lo so Ci sta un po' di gente Qua in questa casa Non ci sta nessuno Io me ne vado qua Speriamo di non trovare un pompa Non l'ho mai detto raga Eccala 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 Il pompa Prima cassa Eccala Un altro pompa Addirittura E in questa cassa cosa ci sarà raga Ma non ci sarà mai un altro pompa Un caccia Guarda il caccia mi sarà davvero utile in questa avventura Madonna raga Però non è giusto Così mi trolla Il gioco mi trolla in questo modo Che quando li cerco i pompa Non li trovo mai Eh ci sta gente qua Io dove me ne vado ragazzi Dove penso di andare raga Come penso di sopravvivere in questa sfida Boh provo ad andare a prendere quella cassa lì Vediamo se troviamo una R O una mitraglietta La mitraglietta e i lanciarazzi In questa sfida ci saranno molto molto utili Facciamo anche ovviamente un po' di materiale Un altro caccia Ma ciao Ma salve caccia Ma salve anche te Vediamo se abbiamo più di fortuna Una mitraglietta blu Molto molto bella Molto interessante Qua sotto ci debba essere qualcosa Esattamente Ok ok Sinceramente non so dove andare ragazzi Vorrei tanto tornare a corso Per ammazzare le persone che sono lì Perché avranno un loot Dalla madonna Ok ho sentito uno con il paracaduta Eccolo Madonna se lo prendevo Io il caccia ragazzi Non lo so proprio usare Niente raga Io col caccia sono proprio negato Ok ci stiamo avvicinando al nemico Lo sento Dal pompa ovviamente Io scappo un po' di qua Dobbiamo giocarci la di testa Ok io ho fatto male Io ho rotto lo scudo Cosa vuoi fare bro? Ho preso tutti i shield Mamma mia Addirittura Scarl Madonna raga Madonna se questa la vinciamo Veramente L'abbiamo meccanicamente distrutto Raga Arriva qualcuno No no Dentro dentro Eh raga Ce la dobbiamo giocare un po' da camperoni Un po' così Perché loro Col pompa ci distruggono Un po' distruggono Dai scendi Vieni a spaccarlo col piccone Madonna No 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 bueno No bueno No kinder No bueno Mi sa che questo Ci vuole spaccare l'ano Ragazzi Distrutto bro Distrutto Vai a casa A casa Devi andartene a casa bro Non esisti Sei scomparso Se vengo ti apro un buco Te l'ho aperto Cioè c'è anche questo medico Ragazzi Vadoo regà Se riusciamo a vincere Tanta roba Senza pompa regà Non è facile Vi sfido tutti a farlo regà Siamo senza materiali Quindi vediamo di farmare Raga Perché io senza Non ci voglio rimanere assolutamente La gang del bosco regà C'è la gang del bosco Loro potrebbero avere Il lanciarazzi Ok Torra uno Guardate che faccio schifo col caccia Vieni qua bro Che ti apro Ok Fatti tutti Ok Nessuno va a lanciarazzi No però un caccia epico Ok Un caccia epico Non fa sicuramente schifo Un elicottero Giampiamo Regà Giampiamo Dobbiamo cogliere l'attimo Dobbiamo fightare Mentre loro si scassano di botte Eh madonna bro Però con quale cattiveria Lo stai dicendo E scendi a quell'elicottero Fai l'uomo No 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 Non buono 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 Oh No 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 ragazzi Non mi piace questa situazione Ok fatto Ragazzi mi devo curare Mi devo curare Tecnica della moltiplicazione multipla Oh Oh Dai che ti distruggo Esce la testina Madonna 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 Mia Madonna Regà Distrutto Questo sai ricorderà per tutta la vita Questa kill Porco 2 Regà Che stecca Li abbiamo tirato in testa Madonna mia Non abbiamo vita ragazzi Non abbiamo vita Dobbiamo subito Subito Recuperare questa vita Shieldini Su shieldini Shieldini Su shieldini Un medikit Dai Gioco Mi devi volere bene Niente Però questi riprendono Sai Potrebbero essere molto utili per fuggire Sento un frigorifero Regà Questi frigoriferi potrebbero darci dei pesci Molto buoni Buonissimi Mamma mia che fortuna Regà Due pesci quelli viola Vai regà Li pusciamo con i paracaduti Vai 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 Sto dando fastidio secondo voi No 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 Non mi piace questa situazione Ci si starà curando Piccolato Dai Vieni qua bro Piccolato No way ragazzi No way No fucking way C'è pure rampino Regà Troppe cose Troppe cose Regà io direi di buttare anche il caccia Che dita Io questi flop Sì sì assolutamente C'è chi nata a parte Picco nata a parte Adesso la situazione si fa serio ragazzi Dobbiamo portarci a casa questa partita Io poi puscio come se non ci fosse un domani No volevo prendere l'altezza Prendiamo l'altezza lì Ehi Galmini qua eh Ehi Ehi Che ho detto No no me ne vado Me ne vado Scherzavo ragazzi Scherzavo Ok io mi faccio il mio chuck jug Ora Ok siamo di nuovo full shield Per fortuna abbiamo il chuck jug Della morte Dell'infinito Del profondo Del mare Abbiamo anche un sacco di materiali Regà Vediamo Ok siamo vicini alla safe Ora Pazientiamo un po' Regà Pazientiamo un po' Io dovevo distruggere Quell'albero Ehi Calmino tu Broderi Brodero Stai calmo eh Ok qua siamo in safe Abbiamo anche altezza Siamo quattro Da dove mi è arrivato questo Ah ok da lì Dai esci bro Aiutami Tu l'hai davanti Mi devi aiutare Ehi Raga questo ci tira una botta in testa Ce la ricordiamo per tutta la vita Questo è cattivello raga Questo c'ha proprio Sangue marcia Tanto noi abbiamo altezza Possiamo stare qua tranquilli Fino a domani mattina Posso stare qua Bro se vuoi Eh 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 è arrivato l'altro Quello coraggioso Dov'è In mezzo al col cespuglio Ma ce l'avete tutti con me Ma fatevi un amico Ma guarda quello dietro Che non esce Cioè raga se quello lì esce Quello lì di fronte Lo spacca questo qui Ecco infatti Si è fatto il muro Madonna c'è una paura di questo Raga Oh Ti ha fatto male Brodero Questa ti ha fatto male Madonna Distrutto No fail Hai rotto un po' le palle Tu zio Bravi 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 Grazie Ti amo bro Ah siamo arrivati a entrare Ok Forza raga Ce la possiamo fare Non ti faccio niente Non ti faccio niente Vai L'ha ucciso Adesso ragazzi È arrivato il momento Il momento Ok Lui è al pompa Capito Ok È distrutto È bianchissimo Raga È bianchissimo No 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 Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo No perché Perché Oh non ve lo dici Il tuo muro Perché sono così stupido Perché I'm so stupid Why Cosa ci posso fare Se sono stupido Qui Qui raga Sono stupido Me l'ero fatto easy Me l'ero fatto Fottutamente easy Ce l'avevo fatta Devo fare il fenomeno Col caccia Ragazzi Non ci voglio Credere Non ci voglio Fucking credere Boh raga Proviamo l'ultima Che vi devo dire Proviamoci Cambiamo skin magari Mettiamo la nuova Quella del pack da 5 Se riesco Allora tu Non mi devi rompere il cazzo Te ne vai anche a fanculo No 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 Niente collab Vattene Vattene a fanculo Vattene via Allora c'è già uno che ci cecchina Bro Vattene via Eh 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 Faffancula Muori Ecco Così impari Mi ha preso E ora No scoop raga No vabbè ma Questo graphic È troppo devastante Comunque raga C'è qualcuno Che mi spara Bro Ho un Due caccia Esci la testa Oh Ti ho preso Come no Dai Era hit C'è questa Era dentro Godo Sì Brother In qua In qua In qua Dai Un hit Ti voglio dare Ok Ti vola Ok Da noi ragazzi C'è uno da noi Con rampino Ma noi Non abbiamo paura Perché dovremmo avere paura In qua bro Distrutto bro Distrutto Ok Ragazzi Il loot Ci hanno sempre gli altri Qualcuno Oh Madonna mia 200 metri Di giacchinata Lasciate proprio Perdere Orco Mi ha spaccato la testa E boh Regà Dai Io direi di concludere Questo video qui Spero vi siate divertiti Io personalmente Un botto Abbiamo fatto delle belle kill Comunque belle partite Abbiamo constatato Che comunque È fattibilissimo Farsi dei game Senza il pompa È difficile Però è fattibile Lasciate tanti tanti like Ragazzi Se volete altre sfide Del genere Commentate qui sotto Con che sfide Vorreste vedere Nelle partite In singolo In coppie In squadre Fate voi Ditemelo qua sotto Nei commenti Condividete il video Con tutti i vostri amici Da Krapik è tutto E noi ci becchiamo Ad un buon giorno E noi ci becchiamo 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 Grazie a tutti.